Lui fa lo scudente, entra David Nagashite! Ed ora, il suo sfidante, all'angolo rosso, lui fa l'attore, entra Andrea Calata! Grazie! Chiudi quei gobi! Chiudi quei gobi! Combinazioni, 1-2! Andrea, Andrea, 1-2! Dietro, fai! Chiudi i gobi! Occhio ai corpi bassi! Mettiti un'abbrassa! Mettiti un'abbrassa! Bravo, bravo! Lega, lega, lega! Lega, lega! Tres! Chiudi cheio la città! Tres! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.